Ci spostiamo al Connero, ora sulla costa marchigiana, qui lo splendido scenario naturale del teatro alle cave di Sirolo fa falco scenico alla prima edizione di Summer on the Rocks, festival dedicato alla musica e alla comicità made in Italy. I nomi che si alterneranno per concerti e spettacoli fino al 10 agosto spazzano da Amy Schilla, Franco Bastiato, da Max Giusti a Simone Cristicchi. Tutte le date dei concerti e degli spettacoli al sito www.summerontherocks.com